Reginella, quando stiva conmica, non mangiava che fa nezzarà, lui cambava i miei vasi e che fa, tu cantava e chiamava per me. E io, caro Dillo, cantava con Pico, Reginella, ho appena scorrè. Il mio più grande e immenso augurio è che in quest'estate possiamo ritrovarci nelle piazze, nei teatri, nei luoghi storici con questo mio spettacolo e per abbracciarci simbolicamente e insieme sognare attraverso la storia, attraverso le bellezze, il turismo, la cultura di questa terra campana unica al mondo, per bellezze e per i suoi mari, costa amalfitana, sorrentina, cilentana. E quindi abbracciamoci queste tre coste, ecco, si abbracciano e insieme decolleranno per portare in Italia milioni di turisti, milioni di speranze e di certezze in questa terra meravigliosa, in questa campania Felix. Mo' ecco d'ogù, distratta menta piena sa, amè! Grazie. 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 Grazie.